Guardo una cosa o guardo la nuova? Cazzo! Go, go, go! Aglio buono, cazzo! Sì, vede che roba! Mamma mia, se si va più sotto di qua ci si fa del male! No, Franci, non puoi sapere! Anche per scherzo! Anche per scherzo! Un minchia, mezz'ora così! Vai, vai! C'era Gargani che mi diceva Sai l'inglese? Sai l'inglese? Mi chiedi se posso rifanere qui! Si, aveva una paura! Un ripeto! Questi sono due, ecco, i morti del... E che si sa di meno! Ma quando succede... Oddio, ma... Cazzo, guarda, là giù c'è una ruota! Guarda, li tutti! Vai! Vai, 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 vai! Cazzo! Uuuuuh! Uuuuh! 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 Garraffagna! Garraffagna! Non è il buono, ma non è il buono! Non è il buono! Non è il buono, ma non è il buono! Aiuto! Minchia! Pensa sì che è un giro! Quella merda che mi ha fatto la cosa! Uuuuh! Cazzo! Ma è il buono! Ma è il buono! Ma è il buono! Uuuuh! Uuuuh! Cazzo! Voglio un videocard! Cazzo la voglia! Che? Uuuuh! Vai lì davanti! Vai! Cazzo di un buono! Dai, stesse le bottaglie! Ah! Non so perché ti fido più delle nostagne! No, però... Ci abbiamo visto bene, che ragazzi! Andamo! Vai con gli Abba Simbolo e col Felicvan! No! Ah, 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 ah! Guarda qua, guarda qua! Uuuuh! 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 Ah, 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 ah! Ah, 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 ah! Non è zabbia, è un dente che ti sei vissato un po' con la pezzo, hai polverizzato la dente in reale. Vai, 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 schiaccia, schiaccia. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Grazie